Ciao a tutti ragazzi, sono Kendal e benvenuti finalmente in questo nuovissimo video della Vanilla Insieme Mi raccomando lasciate tanti per mi piace perché l'ultimo episodio ho superato i 10.000 E quindi vediamo... Bella faccia? Come stai andando? Scusa? Bella faccia? Dicevo, vediamo se riusciamo a superare i 10.000 mi piace anche per questo video Hai un elmetto in diamante? Ma che cosa fai? Eh, perché è comodo, era in svendita e l'ho comprato, sì Ma che cosa dici? Scusa, non puoi essere il mio amico a metterti l'elmetto in diamante Tieni, prendi un elmetto migliore, ecco, vestiti per bene No, brutto, brutto Cosa? Vuoi litigare? Vuoi litigare? No, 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 c'è una cosa molto più importante adesso da fare Che cosa dobbiamo fare per la faccia? Non parlare con te Ah, ma allora siamo litigati veramente? No dai, facciamo pace per la faccia Facciamo pace, siamo coinquillini, viviamo insieme Ma dove stai andando? Cosa stai facendo? Andando dall'antico santuario, tu non puoi capire, non puoi capire Sì, va bene, senti, allora per la faccia, io oggi ho un'idea veramente fantastica Sai cosa manca a questo mondo? Eh? Cosa manca? Eh, manca un vulcano Secondo te, cosa stavo andando a fare? Ah, quindi abbiamo avuto la stessa idea Eh, sì, volevo costruire una palestra, io però Eh, no, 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 la palestra la facciamo un'altra volta Ascolta, io ho già preso un po' di materiali, ma non sono abbastanza Ne dobbiamo prendere molti, molti, molti di più Molti, molti, molti Perché ora vi faccio vedere, ho preso Intanto abbiamo usato il piccone in diamante L'abbiamo fatto perché, beh, perché avevamo trovato i diamanti nello scorso episodio in miniera No, scusa, no, tu non puoi usare le cose in diamante Quindi me le devi dare tutte a me Eh, no, io non posso usare il metto in diamante Allora, come vedete qua c'ho il piccone in diamante C'ho anche l'ossidiana, ma ne dobbiamo prendere dell'altra Molto, molto di più Infatti, adesso io scenderò in miniera Mentre Bella Faccia inizia a buttare giù le basi del nostro vulcano Cosa? Qui che sorgerà l'antica città sperduta di Atlantidopoulos Sì, Bella Faccia, lo so che sorgerà lì Perché te l'ho detto io cinque minuti fa Ti ho detto facciamolo qua al vulcano Guarda, ti ho anche delimitato tutto, scusa Guarda, c'era già questo coso qui Eh, sì, l'ho messo io Fin dagli antichi esisti Sì Fino a cinque minuti fa Bella Faccia Va bene, ascolta Quindi tu inizia a fare tutto quanto il vulcano Lo facciamo un po' di terra, un po' di pietra, un po' di ossidiana Quindi come sempre Poi ovviamente mettiamo la lava Come sempre devo costruire io No, vabbè Senti, ci dividiamo il lavoro No, ehi, ehi, ehi Ehi, sta fermo Ok, ci dividiamo il lavoro Tu fai le basi, io vado a prendere tutti i materiali in caverna E tu metti la ciliegina sulla torta Io faccio la torta e tu sì Uh, la lava la metto io La lava la voglio mettere io Ecco Ti pareva Scusa, Kendall Ma il mio piccone di diamante? Eh, quale, scusa Come, quale piccone? Piccone di diamante? È il mio Non puoi mettere le cose in diamante Te l'ho già detto Quello, no, no, no No Ok, uh Non lo faccio Te l'hanno scritto tutti nei commenti No, no, no Bella Faccia Allora, le regole sono Che io non posso utilizzare L'elmetto in diamante Tu sei un zarlatano No, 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 no Sì, sì Guarda, i miei fan lo sanno Non posso utilizzare Soltanto l'elmetto Zarlatano Zarlatano Quanto Siriana pensi Che ci servirà Bella Faccia? Secondo me due, tre Massimo Due, tre Sì, due, tre Ma che vulcano vuoi fare? Un quattro per quattro? No, allora Secondo me penso Che una ventina Quindi dovrò stare qua Un bel po' di tempo Prendimi i miei materiali Schiavo Eh, scusa Non ho capito bene Prendimi i miei materiali E poi l'altra parola che hai detto Ho detto mi va un zelato Ah, ecco Cosa ho pensato? È coraggioso proprio come un leone Bella Faccia Se non ho dimenticato di prendermi Un secchiello d'acqua Ecco, quello mi sarebbe potuto servire Anzi, sai cosa faccio adesso? Guarda qua Cosa? Non sono, non sono lì con te io Ah, è bello Vabbè, però Con chi stai parlando? Però i miei fan lo vedono Scusa Io dico sai cosa? A loro Non lo dico Vabbè, senti Lascia stare Bella Faccia Questo vulcano avrà il mio nome Lo chiamerò Bella Faccia Io lo voglio chiamare il vulcano Krakatoa Il cul Il culcano Il culcano Il culcatolo nella testa No, dovremmo fare un bel vulcano grande Perché io voglio proprio che ci sia tipo un'eruzione di lava Tutta la lava che scende giù e distrugge il nostro villaggio Oh, sì, sì, sì Il tuo villaggio, il mio no Eh, vorrei ricordarti che viviamo insieme Quindi Lo sanno tutti che i vulcani sono grandi Sono alti, alti Ah, sì Mamma mia, ma quanto è bello con il nuovo update salire su con l'acqua Guardate, è proprio facilissimo Simo Ecco Simo Simo Lo sai che bella faccia E nano, nano, nano Cosa? Ma io sono più alto di te No, non è vero Allora, cosa Uh Bella Faccia Wow Mi piace come lo stai facendo Allora, aspetta Ti serve per caso della pietra? Te la vado a cucinare in merito Anche no, forse l'ho già messa Ho proprio fame di pietra oggi Buona la pietra A chi non piace la pietra? Comunque in molti ci avete detto Che se mettiamo il bambù Non spuntano i panda Ce ne possiamo mettere anche un miliardo Come no? Chi ha usato a dirlo? Chi ha usato a dirlo? Ce l'hanno detto Ma come, sette solo ce n'è? Bella Faccia Ti sei preso tutta la pietra? Ops Avevo messo 64 di pietra nella fornace Ma l'ho già presa io Eh, l'ho notato Ma il salmone, dove è finito? Oh ma Ti sei rubato tutto Non avevo più cibo Cosa dovevo far? Morire di fame? No, vabbè, certo Tanto dobbiamo condividere tutti Condividere Ah, ecco il salmone L'accento di Silvestro Arriva, ti vengo a dare una mano Ti serve della Cobblet Fonf Ne ho un bel po' Ok, io quindi devo andare a prendere della lava Però questo vulcano dovrà essere un po' più Un po' più alto Un attimo, lo sto alzando Mamma mia Stai facendo un vulcano nano, eh? No, pian piano Perché sto già facendo tutti i bei dettagli Ok Cosa che tu non puoi capire Va bene, io vado a prendere della legna allora Bella Faccia, va bene? Il sacro vulcano mi ha detto una volta Non hai messo neanche la crafting table per terra Bella Faccia Ma come vuoi costruire senza queste cose? Ma devo pensare sempre io a tutto Ah, tranquillo Ci penso io Allora Guarda, pure i fiorellini ho messo I fiorellini? No, quelli saranno già Ah, ok Allora, eh, siccome tu metti di solito Vabbè, quindi facciamo un altro pochettino di slab Così Ecco Lo allunghiamo questo vulcano Perché così sennò è troppo piccino secondo me Fai qualcosa Guarda, sto facendo Ho fatto tutto praticamente Wow, quanto hai fatto Eh, non vedi? Guarda Praticamente il 50% del vulcano è mio Eh, sì, infatti Mi merito una vacanza, ragazzi Quasi, quasi Faccio un'altra fornace Oppure tu c'hai tipo la nuova fornace dell'1.14 Ce l'hai? Non ti sento Vabbè, ok Lasciamo perdere Ok, metto dell'altra Ti serve della stone? Della stone? No, ce l'ho ancora Della pietra? Pietra? Eh La pietra? Per abbellire Non mi serve la pietra Non dica cosa sei diventato Toscano Ogni tanto Non mi serve la pietra Ogni tanto cambio accento Ogni tanto bella faccia Fai l'accento siciliano Vediamo se ce la sai Se ce la sai a fare l'accento Mamma mia No, no Lascio perdere Negato proprio Negato Bannato dalla Sicilia Bannato dalla Sicilia Me la faccio Non potrò mai più venire Dove abito io Eh, signor Zombo Questa è proprietà privata Che cosa fa? Devo chiamare la polizia? Polizia? Certo Tanto ormai lui tutti i lavori fa Tutti i lavori Costruisce vulcani Palla con i maghi Inizia a scavare un pochettino così Per dargli Quella sensazione di terra Tutta rovinata Di terra brulla Sì, sì Terra bruciata Bruciata dal vulcano Cos'è brulla? Terra brulla Che cos'è? La terra brulla Terra br-ru-brulla Sai cos'è la terra brulla? Non ho la minima idea Come? No Di Minecraft E questa è la terra brulla Quella che sto facendo io? Mettiamo un po' di slab così A caso A caso Perché te non le metti a caso? E allora, scusa Cosa mi prendi in giro? Dentro metteremo l'ossiliana E la lava Poi sai cosa sarebbe Delle caramelle Sì, è vero No, no Sarebbe bellissimo Metterci tipo Il mostro del vulcano Il mostro del vulcano Creare un mostro di fuoco Che esce fuori Sì Wow, sarebbe fighissimo Allora Diamo un'occhiata al vulcano Da lontano Babam Bello Bello Sai cosa dobbiamo fare però Secondo me adesso? Il fiumiciatolo di lava Che scende giù Guarda I blocchi di carbono Raccolto Oh, bravo Quando vuoi Sei proprio intelligente Perché? Solitamente? Sono sempre intelligente A volte non vuoi A volte non vuoi Ah, non voglio Non hai voglia Non hai voglia di essere intelligente Oh, mio Dio Guarda là Dove? Eh, no Dico il vulcano Guarda Guarda che bello Eh, no Ma bisogna scavarlo Scavarlo? Eh sì Perché se no Va tutto da tutte le parti Bisogna fare tipo così Guarda Secondo me Bisogna tipo scavarlo In dentro Così Che poi è chiusa la via Hai capito? Sì, sì, sì Così, guarda Per tua fortuna Avevo un po' di lava Qui, guarda Oh, attento Attento Ce l'ho anch'io la lava Bella faccia Che cosa? Oh, ma che fai? Ma sei pazzo? Stavo facendo i test Ah, stai facendo i test? Ok, scende bene Vediamo Sì Sta colando Sta scendendo bene Sta colando Sentiamo Vediamo, vediamo Oh, va bene No, bella faccia Sì, cola molto bene Adesso aspetta Ora mettiamo la lava Ovviamente tutto quanto Su, no? Sì, e infatti La devi mettere Sopra questi Sopra? Sì, sopra Perché non si bruciano È geniale Sì, sicuro? Sì, sì, sì Ok, la lava infinita Si può fare No, no, si può fare Ok, però così Dovrebbe andare bene E mettiamo qualche blocchetto No, no, ho sbagliato Ok, adesso Prendiamo l'ossidiana Perché io ne ho preso un bel po' E mettiamo tipo Un po' di ossidiana qua Per riempire Vedi, così? Sì, sì, sì Poi un po' di ossidiana così Ai, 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 ai Porta la la, ma stacca Acqua, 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 acqua Acqua Aspetta quella faccia Mi devo tuffare Ah Bello, guarda Oh, la, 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 la È veramente bellissimo Oh, mio Dio Non ho mai visto un vulcano così bello Sacrifichiamo una persona No, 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 no Che c'è già poca vita Cosa fai? Vai tu dentro la lava Tu hai, tu hai il metto schifoso No, no, no Dei salmoni, dei salmoni Sacrifichiamo Che cosa mi dici, signora? Ah, io direi che mi piace Andiamo a casa e ammiriamolo In tutta la sua grandezza Secondo te si vede da casa nostra? Eh, spero di sì, eh Oh, mio Dio Ma che figa Oh, ci mancava un vulcano Guarda che bello È bellissimo È veramente Da qua è bellissimo proprio Perché c'è il bambù alto alto La casa illuminata E poi il vulcano Che fa fumo Wow, che figata È proprio bello così, eh Sei proprio stato bravissimo Anzi, siamo stati bravissimi Sono proprio, sì Sì, sì Sono lui Ragazzi, mi raccomando Lasciate un bel mi piace Se vi è piaciuto questo video Dal vostro Kendall È tutto E da bella faccia pure E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ciao